5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 3 lunghina, per la sinistra 3 lascia, 100, destra 6 secca, sinistra 2, si, poco, per, destra 4, si, 30, sinistra 3 più, per, destra 5 lunghina, lascia, chiude, 3 secca, alla casa no, 30, attenzione alla balla, destra 2, scendi, 20, a cancello, sinistra 1, si, fango, per, destra 2 lunghina, gira, si, poco, in, sinistra 2, corda, subito, destra 4 secca, fango, come, per, destra 4 secca, per, ritarda, ringhiera, sinistra 3, 30, destra 6 secca, 30, destra 4 più, per, 10, destra 3 secca, e 70, ritarda poco, sinistra 2, gira, 150, attenzione, alla casetta, addosso, per, destra 3 più, secca, in, sinistra 3 più, subito, stringe, destra 2 più, sporca, per, sinistra 6, 70, destra 4 meno secca, subito, si, sinistra 5 meno secca, occhio, 30, stringe, sinistra 5, secca, subito, sinistra 4 più, secca, 70, sinistra 5, chiude, 4 meno, si, in, destra 4 secca, dom, subito, sinistra 4 meno, subito, destra 3 più, no, in, sinistra 3 più, 20, inversione, sinistra 50, vai in braccio, destra 4 più, su, dosso, meglio di 2, per, sinistra 4 secca, 4 secca, subito, destra 5, per, attenzione, no, destra 2 più, lascia, 10, al cappello, ritarda poco, inversione, destra, 30, sinistra 3 più, scivola molto, per, destra 6, in, rotto, rota, sì, sinistra 3 più, secca, 150, più, dosso, per, dieci, si, poco, sinistra 3 più, lascia, per, 20, attenzione, terra, sinistra 2 più, avrei 5, 70, ai pali, no, sinistra 4 secca, subito, destra 4, chiude, 2, no, tra case, 4 chiude, 2, no, tra case, 100, destra 5 secca, 20, sinistra 4, sì, poco, per, destra 5, lascia, 30, sinistra 3 secca, sì, poco, 30, attenzione, stop, sinistra 3 meno, occhio secca, viscido, inizia il viscido, 100, torna anche destro, non esagerare di leva, per, sinistra 4, lascia, chiude, 2, cira, lascia, 40, sinistra 3 più, guarda la fine, subito, stop, destra 2, gira, molto, per, sinistra 2, gira, si, fango, lascia, sinistra 3 meno, lunga, sì, guarda la fine, subito, destra 2 meno, gira, si, fanghino, apre 4 secca, subito, sinistra 2 meno, gira, 0,9, tolto 2,